Dio buono. Vacca di peso 5. Dio caro, ma qua dovevi essere te. Porca troia, Romaniax qua. Bro, dove cazzo stiamo andando? In teoria si esce. Sì, qua c'è una radice non proprio carina. Vacca boia, frate. Come? Non si può passare da lì. Ma ci siamo persi. Vedi che c'è la tabella di divieto. Dove? Dove? Lì. Qua? Lì, lì. Ma Ma quando siamo entrati non c'era. Come non c'era? Non siamo entrati da qua. Un mese che c'è, non c'era. ma siamo... Sarà la prima volta che veniamo qua. Non si può passare da lì. Ora lo sappiamo, non ci Perché è passeremo. proprietà privata lì. Lo sappiamo, non ci passeremo più. Ecco. Basta. Il sentiero è quello che va giù da lì dritto. Ma noi siamo entrati da sotto e sotto, giù in fondo alla valle, non c'era il cartello. No. Quindi No, siamo... ma sarebbe quello lì il sentiero da andare. Ah, Hai capito? sì, era, scusa, la prima volta che... No, no, non è niente, ma mentendo. Sarà quello lì quello da passare. Perché anche fino in fondo quello lì. Sì, scusa, la prossima volta siamo da lì.
Non sembra brutto. Però i punti più gonzi è vero che sono un po' più sformati. Il selcio qua. Boh, proviamo a dare un'occhiata. Non tiene niente, follia. Follia. Porco! No, no, follia.